Ti è mai capitato di sentire il cuore battere troppo veloce? Non per l'amore, non per una corsa, ma per quella piccola, invisibile ansia che arriva quando meno te lo aspetti. Era una mattina di ottobre, a Firenze. Il cielo aveva il colore del latte diluito e io, Giovanni, camminavo verso il bar di Lucia per il mio solito caffè. Il marciapiede era bagnato, le foglie incollate a terra. Un uomo dietro di me parlava al telefono, veloce, quasi urlando. Parole che rimbalzavano. Non possiamo aspettare, devi decidere ora. E mentre lui correva, io rallentavo. Ho sentito il respiro scendere nella pancia, come se fosse un ascensore. Mi sono fermato un secondo, proprio davanti alla vetrina di un negozio chiuso, e ho guardato il mio riflesso. Lo sguardo calmo, non perché non avessi problemi, anzi, quel giorno avevo una riunione importante, un lavoro in sospeso e una bolletta che non sapevo come pagare. Ma in quel momento ho scelto di non farmi trascinare. E lì ho capito, la calma non è assenza di tempesta, è la decisione di restare seduto mentre fuori piove. Quando sono entrato nel bar, Lucia mi ha sorriso. «Giovanni, oggi sembri più alto». Non lo ero, ma sentivo che dentro di me c'era più spazio. E tu, mentre ascolti queste parole in italiano, senti come il ritmo rallenta? Come le frasi diventano più larghe, come strade vuote in cui puoi passeggiare? Questo è il primo passo, non solo capire le parole, ma lasciare che il loro suono ti calmi. Perché imparare una lingua è come camminare in una città. Se corri, ti perdi. Quando ho lasciato il bar di Lucia, l'aria profumava di caffè e pane caldo. Le strade del centro erano già piene, turisti con mappe stropicciate, studenti in bicicletta, signore con le buste della spesa. C'era rumore, movimento, frammenti di conversazioni che si mescolavano come onde. Eppure io camminavo in silenzio. Avevo imparato un trucco. Non cercare di zittire il mondo, ma rallentare il passo, come se ogni passo fosse una parola lenta. Quando impari l'italiano succede lo stesso. Le prime frasi sono lente, quasi timide, ma se ti concedi il tempo di assaporarle, diventano più chiare. Passando davanti a un'edicola, il giornalaio mi ha salutato. «Buongiorno Giovanni, hai letto questa?» E mi ha mostrato la prima pagina, «Crisi economica, previsioni incerte». Ho sorriso. «No, Mario, oggi leggo solo cose belle». E ho comprato una piccola rivista di viaggi. Sai perché? Perché la calma non si nutre di urgenza, si nutre di scelte piccole, consapevoli. Come scegliere di imparare 3 parole nuove oggi invece di stressarsi per sapere tutta la lingua. Ho messo la rivista nella tasca e sono andato verso l'Arno. Il fiume scorreva piano, come se sapesse che non aveva fretta di arrivare al mare. E tu, riesci a sentirlo questo ritmo? È quello che voglio che tu porti anche nel tuo italiano. Un passo, poi un respiro, poi un altro passo. Seduto sul muretto che guarda l'Arno, ho aperto la rivista. Foto di borghi piccoli, vicoli stretti, anziani seduti davanti alla porta di casa.
Mi è venuta in mente mia nonna, a Orbettello. Lei sì che conosceva il potere di restare calma. Quando ero bambino, se rompevo un bicchiere o se la cena era in ritardo, lei non alzava mai la voce. Diceva solo: «Giovanni, respira, guarda fuori dalla finestra». E fuori c'era il mare della laguna, che non cambiava mai fretta per nessuno. La calma, mi diceva, non è aspettare che le cose vadano bene, è far andare bene il tempo mentre aspetti. E mentre ti racconto questo in italiano, voglio che tu immagini il mare lento, il rumore lieve dell'acqua. Le parole diventano onde. Calma, respira, guarda. Questo non è solo vocabolario, è esperienza. E forse è anche un modo per innamorarti di questa lingua, senza sentirti in competizione con nessuno. Ho chiuso la rivista, mi sono alzato e ho deciso di attraversare il ponte. Le pietre sotto i miei piedi erano lisce, consumate da centinaia di anni di passi. E in quel momento ho sentito un pensiero. La calma è anche fidarsi che molti altri hanno già percorso questa strada. Attraversando il ponte vecchio, le vetrine d'oro e gioielli brillavano come piccoli soli. I negozianti sistemavano collane, anelli, mentre fuori i turisti scattavano foto. Io non cercavo nulla da comprare, cercavo soltanto un momento. E l'ho trovato. Una signora anziana stava suonando un violino. Non era perfetto, c'erano note leggermente stonate, ma il suo viso era sereno. Si vedeva che non suonava per dimostrare qualcosa, ma per condividere. Mi sono fermato, ho ascoltato. Il mondo intorno continuava a muoversi, ma il mio corpo si è fermato come una fotografia. E mentre ascoltavo, mi sono reso conto che imparare una lingua è simile. Non serve essere perfetti per comunicare qualcosa di bello. Le sue mani tremavano un po', ma il suono arrivava lo stesso. E così ho deciso di ringraziarla. Le ho lasciato una moneta e le ho detto: «Grazie, la sua musica è calma pura». Lei ha sorriso senza smettere di suonare e io ho capito che forse la calma è anche sapere che la bellezza non ha bisogno di rumore. Più tardi mi sono fermato in una piccola libreria. Il profumo di carta vecchia e legno era un balsamo per i nervi. Ho iniziato a sfogliare un romanzo. Non lo conoscevo, ma il titolo diceva «L'arte di aspettare». Ho pensato, coincidenza? La libraia, una donna con capelli corti e occhiali rotondi, mi ha detto: «Questo libro non è per chi ha fretta». Ho sorriso, allora è perfetto. Seduto vicino alla finestra, ho letto le prime pagine. Il protagonista raccontava di come, in un piccolo villaggio, la gente si salutava anche se non si conosceva. Non per educazione, ma per riconoscere la presenza dell'altro. E mi sono detto, ecco un'altra lezione di calma, dare tempo agli altri di esistere nel tuo spazio. Nel linguaggio è uguale, lasciare che l'altro finisca la frase, ascoltare davvero, non pensare subito a cosa dire dopo. Dopo mezz'ora ho chiuso il libro. Non l'ho comprato, perché la calma è anche sapere che certe cose puoi ritrovarle più tardi. Uscendo dalla libreria, la città era più rumorosa. C'erano autobus, clacson, il vociare delle persone. Ma dentro di me il suono era ovato. Avevo fatto scorta di silenzio. E ho pensato a te che impari l'italiano.
Quante volte ti senti sopraffatto dal rumore delle regole, delle eccezioni, dei verbi irregolari? Il trucco è fare scorta di momenti semplici, come imparare una frase bella e usarla più volte al giorno, come che bella giornata, anche se piove, o mi fa piacere vederti quando incontri qualcuno. Sono piccoli mattoni di calma. Ho attraversato Piazza della Signoria. La statua di Nettuno sembrava guardarmi immobile da secoli. E ho sorriso. La calma è anche un po' come il marmo. Si forma lentamente, ma poi dura a lungo. Ho deciso di fermarmi in un caffè nascosto, in una strada laterale. Un tavolino vicino alla finestra, una tazza di cappuccino e il rumore lontano della pioggia che iniziava a cadere. Il cameriere, un ragazzo giovane, mi ha portato anche un biscotto. Offre la casa oggi. Ho ringraziato e ho aperto il quaderno. Sì, perché quando la calma arriva è il momento migliore per scrivere. Ho annotato 3 parole che avevo sentito quella mattina, non per studiarle subito, ma per farle riposare sulla pagina, come pane che deve lievitare. Fuori, una coppia di turisti cercava di aprire un ombrello che il vento non voleva. Ridevano. E io ho pensato, la calma è anche saper ridere quando qualcosa va storto. Un po' come imparare questa lingua. Se sbagli una parola, puoi sorridere e il messaggio passerà lo stesso. La pioggia è diventata più forte. La città sembrava lavata, più chiara. Ho finito il cappuccino e sono rimasto a guardare le gocce scivolare sul vetro. Mi piace pensare che anche le parole nuove, quando le impari, scendano così, piano, una dopo l'altra, finché non formano un disegno. Un signore anziano, al tavolo accanto, mi ha chiesto l'ora. Gli ho risposto e lui ha sorriso. Grazie, oggi tutti corrono, ma lei parla piano, mi fa piacere. Ed ecco un'altra conferma, la calma è contagiosa. Esci di casa così e il mondo si adatta al tuo ritmo. È come un ballo, se guidi con movimenti lenti, l'altro segue. E il bello è che funziona anche con le lingue. Se parli piano, chi ti ascolta avrà più facilità a capire e tu avrai meno paura di sbagliare. Quando la pioggia si è fermata, sono uscito. L'aria era fresca e profumava di terra bagnata. Ho camminato verso casa, passando davanti a un gruppo di bambini che giocavano a rincorrersi. Ridevano, gridavano, ma nei loro occhi c'era una calma speciale, quella di chi non pensa all'ora, ai compiti, agli impegni. Mi sono chiesto, quando l'ho persa io quella calma naturale? Forse crescendo, quando il tempo è diventato agenda invece che momento. E ho capito che imparare una lingua può essere un modo per ritrovarla, perché ti obbliga a tornare bambino, ascoltare, imitare, ripetere senza vergogna. Ho sorriso a uno di loro che mi ha detto: «Piove ancora?» «No, adesso c'è il sole». E lui ha corso via, soddisfatto della risposta, semplice, diretto, calmo. A casa ho acceso una piccola lampada e ho preparato un tè. Mi sono seduto vicino alla finestra, guardando le luci della città che iniziavano ad accendersi. Ho ripensato a tutta la giornata
Il caffè di Lucia, la rivista di viaggi, il violino sul ponte, la libreria, il cappuccino, la pioggia, i bambini. Ogni momento aveva un filo invisibile, la scelta di restare calmo. E voglio che tu lo senta adesso, mentre finiamo questo viaggio insieme. Il potere di restare calmo non è un talento, è un allenamento. Come imparare l'italiano. Ogni giorno una piccola scelta, ogni parola un respiro. E piano piano ti accorgi che capisci di più e ti agiti di meno. Fuori le campane hanno suonato le 7, ho bevuto il tè e ho sentito che il mondo poteva aspettare ancora un po'. Perché la calma non ti fa perdere tempo, ti restituisce tempo.